I colori dell'onestà, se l'onestà avesse un colore per me sarebbe l'azzurro del cielo, di un cielo limpido e sereno dove tutto quello che accade all'interno delle istituzioni pubbliche e dentro un paese sia trasparente e conosciuto. Per me se l'onestà avesse un colore sarebbe il rosso, il rosso della passione, il rosso del cuore di tutte le persone onense che si battono per riprendersi in mano questo paese. Se l'onestà avesse un colore sarebbe il colore verde, il colore verde dell'erba che cresce libera, spontanea e profumata in un campo incontaminato senza che la disonestà distrugga la nostra alimentazione, le nostre terre, avvelere le nostre acque. Se l'onestà fosse un colore sarebbe anche il grigio, il grigio nel quale noi precipitiamo quando leggiamo di determinate cose sui giornali, di quando vengono violati i nostri diritti. Se l'onestà avesse un colore sarebbe il nero, il nero dove a volte nei momenti più difficili sembra di perdere la speranza, ma l'onestà ha un solo colore, il colore del bianco, dell'uscita da un tunnel dove questi malfattori ci hanno fatto cadere per decenni e decenni.